Artemide, ابنة الزوج. إليك أنت أذهب وأهدي إليك تاج الذي عملته بيدي من حقل. لذلك سيدتي تفضلي هذه الهدية من يد طيبة. Fra gli uomini e in cielo. La mia fama è grande. Sono Dea e Cipride è il mio nome. Io tengo in onore tutti quelli che si inchinano al mio potere, mentre abbatto quanti sono verso di me prestanti da te. Anche nel mondo degli dei la regola è quella di godere degli onori che vengono dagli uomini. Ben presto io vi dimostrerò quanto sia vero. Figlio di Tetra, partorito dalla massima, Ippolito, educato da un sant'uomo, da Pizzeo, ma dicendo che fra tutti i numi la peggiore sono io. A porre il letto, sastiene la lotta, mentre in vetta d'Artemide, sorella di Febo Apollo e figliola di Zeus, rende onore, mando la prenumia più grande. E con quella verginella, senza sempre tra le verdi selve, termina le fiere con le cagne veloci. Però quelle colpe che Ippolita ha commesse verso di me, te le farò pagare quest'ora. La vendetta è data avanti di molto, sarà facile forse. Appena lui, la casa di Pitteo, andò ad Atene per vedere il compito di sacrificio di Sergi, Fera, nobile sposa del padre Ovide, presa dal cuore da una brana violenta, per volere mio. Fedra, dunque, morirà. Ma ecco, vedo che il figlio di Teseo avanza a questa volta. Abbandonate le fatiche di caccia. Ecco il fondo. Io mi ritiro. Dietro le sue orme, una folla festante di seguiati schiamazza. Prende onore da sé mi danneggiando. Non sa lui che la porta è là spalancata. Che la luce di questo giorno è l'ultima che vede. Nobila, nobila pupila Luiseus, Deis Augusta, Artemide, mia dea, salve. Tu, l'ampollo di letto e Zeus, bella sei fra le vergini. E nel vasto cielo, sai, nella regia di padre Zeus. Nella casa che l'oro colma. Sei splendida, salute a te, più di tutte l'Olimpo. Artemide, figlia di Zeus, dea che si cura di noi, celebri il canto. A te, mia signora, porgo una corona, fatta da me con erbe colte da un prato, ove pastore non osa pascolare le sue greggi, né giunte ferro, un prato non falciato. Dunque, mia signora, accogli come terza la tua chioma d'oro il dono di una mano pia. Io solo, infatti, tra gli uomini tutti, posseggo questo dono. Sto con te discorro, sento la tua voce, anche se il viso tuo non lo discerno. Signore,
l'appellativo di padrone lo riserva in lui. Accetteresti un buon consiglio che ti vorrei dare? Certo, non sarei saggio rifiutando. Dunque, lo sai che legge c'è fra gli uomini? Ma no, di quale legge vai parlando? Odiare la superbia e la stranezza. Giusto, qual è superbo non da noi? È vero o no, che chi affabile piace. Sicuro, ed è un guadagno a poco prezzo. Ed è lo stesso per gli dèi, non credi? Se noi ci basiamo sugli dèi. E perché ti saluto una dea? A quale? Bada bene a come parli. Quella che sta sulla tua porta. Cipile, ma immortale, venerata e illustre. Uomini o dèi, la preferenza varia. Tago non tendo che ti dia fortuna. Non amo dèi che hanno culto la notte. Andano nati tutti i nomi, figlio. Compagni, su, tornate in casa e pensate a mangiare. Che di ritorno dalla caccia una tavola ben fornita fa piacere. E poi bisogna strigliare i cavalli, perché voglio esercitarli aggiogandoli come si deve al carro. Dopo aver mangiato a sazietà. E con tanti saluti alla tua cipide! Giovani che pensano così non sono dei mitani. Quanto a me, come sa dice un servo, pregherò dinanzi la tastata, mia signora. Tu, fa dunque finta di non sentirmi, perché col cuore bollente per l'età parla fame. Occorre che gli dèi siano molto più saggi dei mortali. È qui fuori, mamma. Uscire, nient'altro di certo. Tra poco di certo vorrei tornare di là. Il malato è malato, sta meglio di chi lo cura. Per questo aggiungono guai, travaglio di braccia, dolore. Non c'è per l'uomo una vita che triste non sia. Non c'è tregua della forza. Datemi il capo, tiratemi su. Le mie povere membra non tengono, le mie belle braccia, prendetele voi, mi presta persino il velo che ho. Su, levalo, levalo, e i ricci mi cadano. Fatti anima, via. Portare con calma il dolore, con più fermezza, sarà certo più facile. Forse dell'uomo è patire. Hai aiuti in sé, fiale, da una ronda fonte, perché non potrei attingere un'acqua purissima? E là, giacere sotto i pioppi e puntare sul prato che è una chioma d'erba, perché? Ma cosa dici? In pubblico vuoi parlare così, parola avventata che tenta follia? Portatemi al monte, nei boschi androtritini, ove si fa strage di pepe. In mano terrei una gusta lancia di testaglia e potrei scagliarla sfiorando la mia chioma. Ma cosa metti ancora così? Perché vuoi curarti di caccia anche tu? Qui ci vuole un profeta che sappia con il Dio che la mente ti agita. Il Dio che ti fa delirare! Oh, povera me, cosa ho fatto mai? Dove mai dalla retta ragione mi svio? Sono pazza, crollata per colpa di un Dio! Tu sbaglia, ricoprimi il capo, perché tutto quello che ho detto mi fa vergogna, ricoprimi! Il pianto mi scende giù, lo sguardo non vede che un'ondola mai, senza dire m'accora. Ma questa follia è un pane! Ma la cosa migliore però è, senza coscienza, morire.
ti copro. Ma quando la morte verrà a colpire anche me, quando ho vissuto che troppe, non dovrebbero amarsi non più di tanto i mortali, non giungere mai a un affetto che tocca le viscere, con anima sola patisca per due, è troppo pesante, è il dolore che io patisco per lei. Vecchia, fedele nutrice di ferri la nostra regina, la vediamo bene la sua misera sorte, ma qual è l'oscura malattia che la travaglia? Vorremmo che tu ce lo dicessi. Per quanto indaghi, non lo so, non parlo. Non sai nemmeno come è cominciata. Siamo al punto di prima, tace sempre. Come debole è tutta consumata. Figurarsi, non mangio da 3 giorni. Colpa del fato, o cerca di morire. Questo, non mangia per farla finire. Strano che suo marito non si muova. Nasconde il male e dice che non torna. Ma non lo vede guardandolo in faccia? È fuori dal paese. E tu non puoi cercare per vedere di cosa soffre, perché mai delira? Ma ci ho fatto di tutto. Ma certo non desisterò neppure adesso. Voglio che tu stessa veda con i tuoi occhi e mi dia atto del mio comportamento verso chi mi comanda, in un tragico momento. Figliola cara, tu, dimentichiamo quello che è stato detto. Diventa più trattabile. Quel fosco tuo cipiglio si spiani e c'è da posta la ragione. E io la smetterò di starti dietro sulla via sbagliata e cercherò parole più opportune. Se ciò di cui tu soffri è qualche malattia segreta e inconfessabile, ti trovi in presenza di donne tutte pronte a mitigarlo. Se la tua sventura si può dire anche agli uomini, compensa, perché ti possa consultare un medico. Via! Perché taci? Fai qualcosa, guardami! Donna, prendiamo tempo. Non ti lascia per tua destra. Senti, puoi fare pure la caparbia, sono da petto del male. Ma bisogna che tu lo sappia. Se muori, tradisci i tuoi figliuoli e non avranno più parte nella casa paterna. Te lo dico in nome dell'amazzone, di quella cavallerista che creando un figlio bastardo con legittime pretese ha messo al mondo per i tuoi figlioli un padrone. Ma sì, tu lo sai bene. Ippolito. Mi fai morire, vaglia, per l'idea di rompere per nome di scongiuro. Beh, ti rifiuti di aiutare i tuoi figli e di salvarli. Li amo. La tempesta è un'altra. Nel mio cuore sei una macchia. Qualche nemico ti ha fatto forse il malocchio. Tu e il mio malgrado mi uccide un amico. Tesio, ti ha fatto dunque qualche torto. Oh sì, ho sentito torti verso di lui. Ma cos'è mai che ti eccita a morire? Lasciami nella colpa. Non ti tocca. Se fallirò, l'avrei voluto tu. Se fai, e che ti avvicini così alla mia mano. Anche le tue ginocchia e non ti lascio. Male sarà, te lo dico per te. E quale male più grande che perdersi? Tu mi rovini. Ma il mio onore è tanto! E sei le cose che ti fanno onore! Da cose turche voglio trarre un bene! Ma lasciami la mano per te! No! Non mi hai dato quello che dovevi! Te lo darò. La tua mano mi porta. Ecco! Sto zitta, la parola a te. La mia sventura ha le sue radici nell'amore. Ma ciò che chiamano amore, che cos'è? Figlia, una cosa tanto dolce e amara. Avrò provato soltanto l'amarezza. Innamorata. Ma che dice, di chi? Del figlio dell'amazzone. Ippolito! Tu l'hai detto. Cosa vuoi dire? Donne, non lo sopporto! Non sopporto di vivere! Sinistra è questa luce! Sinistra è giorno! Se c'era il mio corpo, sono morta! Io ti accenno sin da morte! E il tuo malgrado è una passione indebita! Cipride non è dunque solo dea! È qualcosa di più di un dio! Ha rovinato questa casa e me! Senti tu le pene indivi, le misere pene che lei va rivelando! Non ti affischiamo! È rivelato tutti quanti! Certo, ti compirà un
splendida che abitate qui, su questa soglia estrema della terra di Pelope. Voglio dirvi anche la via che ha seguito il mio spirito. Ferita che fui dalla passione, architettavo in che modo resistere, ed il primo punto fu di cadere e di occultare il mio morto. Secondo punto, voglio sopportare la mia follia, vincendo la costella. Terzo, poiché non riuscivo a sconfiggere Cipride in questo modo, meditai di morire. Nessuno negherà che fosse quello il partito migliore. E agisco bene, mi vedano tutti. E agisco male, pochi testimoni. Ora, di quella cosa, di quella malattia, e trattevo l'onda, e lo sapevo nel stendendo oggetto d'odio a tutti. Maledetto! Da prima che glielo alzavamo con altri! Alle case nobili comincio la corruzione. Le donne, poi, tutte caste a parole, che in nascosto indulgono agli odati più turpi. Io le detesto. Dimmi tu, Cipride, dea dei mari, come fanno a guardare negli occhi il loro sfato, senza sentire il brivido del buio loro complice, senza aver paura che le pare ti parlino? Che io non sia mai nel novero di quelle. Mie care, è proprio questo che mi fa morire. Paura che mi colgano in flagrante mentre reco vergogna a mio marito e ai miei figli. No, vivano felici nella splendida Atene. Un rigoglio di libertà. Signora, brava, quello che è successo a te mi ha messo dentro uno sgomento tremendo. Ora mi accorgo di non essere che una sciocca. Dopotutto, quello che ti è accaduto non è nulla di eccezionale o strano. Ami? Ma che meraviglia se succede a tanti! E puoi morire per amore. Sarebbe bello se tutti quelli che amano o ameranno dovessero morire. Non ti resiste, Cipride, se piomba con tutta la sua forza. Le cele lo tratta bene. Ma se trova qualcuno che si dia aria, faccia lo spavaldo, lo prende e la finisce. Ed è da lei che nasce tutto. Lei che insegna in fondo il desiderio a cui noi dobbiamo tutti, quanti siamo a questo mondo, l'esistenza. Quel che posseggono i libri degli antichi, e sono sempre intenti ad occuparsi di poesia, lo sanno, come Zeus si innamorò di Semele una volta. E ciò non dire a Semele, ma quanti ce ne sono di gran senso, che vedendo andare alla loro matrimonio fingono di non vedere. Quanti padri aiutano nei peccati d'amore i propri figli. Gli uomini la ritengono saggezza, chiudere gli occhi a ciò che non è bello. Uomini siamo. Sei una creatura umana e se nel compito sono i beni che superano i mali, devi considerarti fortunato. Avanti. Su, figliola mia. Smettila con queste brutte idee. Non è altro che tracotanza questa. Voler essere superiore agli dèi. Prendi il coraggio di amare. È stato un dio che l'ha voluto. Se sei malata, la tua malattia, volgila al bene. Sono incantesimi, formule che guariscono. Il rimedio a questa malattia si troverà. Eccola, la rovina degli stati ben governati e delle case. Bei discorsi. Parole! Ma la posta in pane è grave, la salvezza è la tua vita! Posseggo dentro casa gli iltri che placano la senza alcuna vergogna, senza danno per la mente, ti guariranno da questa malattia. Perché tu non manchi di coraggio. Però con un segno dell'amato, una parola, un pezzo di vestito. Si prendono e si uniscono. Si fondono le due persone in una gioia sola. Farmaco e unguento. Una pozione. Segreto. Pensa solo al giovanello. Temo che tu la sappia troppo lunga. Hai paura di tutto, cosa temi? Che tu la dica al figlio del tetero. Lascia andare. Farò tutto per bene, ci penso io. Solo ti chiedo, Cipride, dea dei mari, di darmi il tuo soccorso. Quanto al resto con in mente, lo dirò agli amici con in casa. Basterà. Date da me perché per me è finita. Che accade ritrovando in casa tua? Dite che voglio intendere le vostre. Dazzo, ma questo è un diritto preludio. Sì, bene mie. Perché sei così? Sì, quali volte? Ma è tanto terribile. Ti investe l'anima. È finita. Quanto di vita accostatevi. Non udite che stiamo a sotto dentro casa. Questi grida, non lo puoi sentire là. Ma se dice male, dimmelo, dillo a me! Alla nutrice, il figlio della morte!
mamma. Ti do ora la morte. Ma distrutta svelando i casi miei per medicare la malattia che m'affligge. Ammirevole intento, ma sbagliato. E adesso, non è scampo, che farai? Non ho che quest'idea. Morire subito è l'unica soluzione dei miei guai. Raggioso sole, fuori parole! Vuoi proposte riferibili? Dai, figliolo, non farti sentire! Non posso tacere! O ti torrò! Ti prendo per la mano, ti scongiuro! Io quella mano! Ho preso in ginocchio, non mi uccidere! E perché dovrei? Perché non sono cos'è da rivelare in pubblico, figlio, ricordo quello che hai giurato! Ha giurato la lingua, non il cuore! Cosa vuoi, la morte dei tuoi cari? Cari non ho tra gli mi fanno schifo! Perdona, figlio! Zeus, perché mai mettesti al mondo questo malanno di cattiva lega per gli uomini? Le donne! Se proprio volevi propagare la razza dei mortali, il mezzo non doveva di certo essere questo. Molto meglio era deporre nei tuoi tempi oro, o ferro, o un certo peso di bronzo, e vivere tranquilli senza le donne. Tu, maledetta, sei venuta da me per fare traffico di un letto che non si tocca. Il letto di mio padre. Ma dici, come puoi pensare che sarei stato così vile? Se solo per aver sentito una tale proposta, già mi sento in colpa. Sappilo, donna. La sola cosa che ti salva è la mia pietà verso gli dèi, altrimenti non avrei esitato a dire tutto al padre. Adesso, finché Teseo sarà fuori da questa terra, la mia bocca resterà cucita. Ma quando tornerò qui col padre, voglio proprio vedere con che faccia lo guarderete, sia tu, sia la tua padrona. Solo allora potrò dire d'aver gustato la vostra sfacciataggine a fondo. Andate alla malara! Io non sarò mai sazio di detestare le donne, anche se gli altri mi dicono che mi ripeto sempre. O c'è qualcuno che insegna loro l'onestà dell'animo, o mi sia dato da attaccarle sempre! Ora paghiamo il Dio. Terra, mia luce, in me. Come me la caverò? Chi mai tra i numi mi aiuta? Nell'entità, chi mai vorrebbe assistermi? La mia sventura è qui. E non si supera, va oltre la vita. Non c'è donna più miserabile di me. Tutto è finito ormai. Senza esito furono le risorgere da bagno. Mia regina, le cose vanno male. Pessima donna, peste dei tuoi carmi. Cosa mi hai fatto? Che il mio progenitore le tossi colpisca e mi dà le radici di scagli con la polvere. Non l'avevo il presentimento delle tue intenzioni, ma che non te le faccia vedere. E continuo a stare a buona la fama con la quale marito! Ora occorre una trovata nuova. Quest'uomo è il cuore affilato dall'ira. E andrà dicendo al padre le tue colpe a danno mio. Maledetta! È giusto che tu te la prenda con le mie malefatte. Ma qualcosa l'avrei da dire anch'io se mi permetti. Dunque, io nutrivo. Ti voglio bene, cercavo un rimedio alla tua malattia. D'accordo, non ho trovato quello che cercavo, ma c'è modo, figlio, di uscire a morire qui. Smettila di parlare! I tuoi consigli sono stati già una volta ritorsi. E ciò che hai fatto è stato un guaio. Vattene! Pensa per te! Che quanto alle mie cose, a sistemarle sarò io. Ragazze, nobili di Dresdene, c'è una cosa che io chiedo a voi. Coprire col silenzio quanto potete aver udito qui. Lo giuro per Assenso, l'augusta figlia di Zeus, che non riveleremo nessuna delle tue sventure. Ma non c'è che una soluzione a tutto questo, che possa garantire ai miei figli un'esistenza onorata e possa trarne anch'io dei vantaggi rispetto a questi eventi. Non getterò sulla casa di Creta un'onta, e se dipende da una vita sola, la mia, non mi presenterò davanti a Teseo con un'onta addosso. Quale guaio se non ne vuoi fare? Morire. Resta da trovare il modo. No. Morire. E tu consigli il bene. Accipite, la dea che mi rovina. Io farò un gran piacere liberandomi quest'oggi della vita. Sarò vinta da una passione amara, ma un malanno per qualcun altro sarà la mia morte. Thank you.
che un dio piumato in cielo mi ponesse tra gli stormi che volano e librarmi sull'onda che fluttua lungo la costa. Nave fetica, candida d'aria, che per il palato risonante di flussi traghettassi la mia sovrana da pulente casa a godere di triste notte. Quando la creta di quel volo verso terra, Cristo, furono io un figlio. Quindi, morbo terribile di passioni non vie, pensò il suo cuore d'amore. La sventura sommersa, lega al nuziale tetto, una pendola corda oramai. Stringesti il collo, che le risplende canto, che l'onda del suo demone non so, e sceglie l'ottima reputazione, e libera dall'anima l'amore. Correte tutti quanto siete attorno a questa casa! La padrona, la consorte di Teseo si è impiccata! La regina non è più! Pensola giù dal laccio! Ma fate presto! Su! Qualcuno porti un bel ferro tagliente per recidere il nodo! Che la terra torna al collo! Che fate, amiche! Su! Andiamo a sciogliere la regina dal laccio che la strangola! Povera donna! Ormai è morta! La distendono ormai! Cadavere. Non sapete cos'è quest'urlo dentro casa? Mi è giunto un gran vocio di schiavi. E questa casa non si degna di aprirmi le porte vessutamente come pellegrino. Una persona giovane è morta. E tu ne soffrirai. Mi sarà strappato qualche figlio. No, sono vivo. Chi è morta è la madre. Ed è per te il dono del più potente. Mia moglie è morta. In che maniera? Si è impiccata un lasso. Noi non sappiamo altro, Teseo mio sire. Sono venuto ora anch'io nella tua casa per consolarti. Servi, io vedo lo spettacolo amaro di mia moglie, che morendo anche la vita mia si forza. Sera notte giammai mirò. Ma cos'è questa lettera che pende dalla sua mano cara? Poverina, ha scritto una lettera di sposa e di madre, chiedendomi qualcosa. Tranquilla, infelice, nel talamo, nella casa di Teseo un'altra donna non entrerà. Ma qui, vedo l'impronta del suo sigillo d'oro. La carezza di lei, che non c'è più. Mi commuove. Ma è altro male che si aggiunge al male. Parla, fa partecipi anche noi. La lettera grida lo proprio. Dentro la bocca non lo trattengo più. Con la violenza e poi ha tentato di forzare il mio letto, disprezzando l'occhio augusto di Zeus. E dunque tu, padre mio Poseidone, fa che muoia il figlio mio.
non sfugga a questo giorno! Ridire il nome degli dei quello che hai detto! Capire più tardi aver fatto uno sbaglio, dammi retta! Non sarà mai! Lo caccerò per giunta da questa terra! E allora, di due sorti l'una lo colpirà! Forse, Poseidone, onorando le mie maledizioni, lo manderà cadavere nell'Ade, oppure in bando da questo paese, buttando fino in fondo una vita miseranda! Ma ecco tuo figlio, questa cattiva! Allenta la tua collera, taglia, mio sire! Provvedete a quello che sarà il meglio per la casa tua! Padre, ti ho sentito gridare e sono accorso. Non so la ragione che provoca i tuoi gemiti, e vorrei che tu me la dicessi. Oddio, vedo. Ma questa, proprio la tua sposa, morta. Era incredibile. È da poco che ancora vedeva questa luce. Ma di, cosa le è successo? Com'è morta? Dimmelo. Taci. Ma che serve tacere nei guai? E non è giusto che tu ceri padre le tue sventure a chi ti è più che amico. Guardatelo questo. Nacque da me. Fece oltraggio al mio letto. Ed è la morta che lo denuncia come scellerato. Avanti, su, dopo le tue sconcezze. Guarda, tuo padre, mostrami la faccia. Sei dunque tu quel santarello senza vizi? Sei tu quell'uomo superiore che vive con gli dèi? No, non ci creda le tue millantezze. Non sono così sciocco da pensare che gli dèi siano stupidi. Ma gente come te, io dico a tutti di fuggire. Gente che trama in fa. Ma se lei è morta, credi che questo ti salvi? Non sciagurato, no, anzi, è la massima prova contro di te. Sei tu la me? Che parole varrebbero si da darci uno scampo? Via da questa casa, via la manora! Non tornare da te! Dovunque abbia potere la mia lancia! Padre, tu sei contratto da una furia che fa spavento! Manda a me! Non so parlare, vorrei davanti a molta gente! È meglio ci riesco con pochi, della mia età! Muoverò le mosse, proprio dalla prima accusa che mi hai rivolto. Con l'intento di distruggermi, senza che io dovessi controbattere. Non c'è nessuno che sia più casto di me. A tutt'oggi il mio corpo non conosce letto. Non conosco la pratica amorosa che per sentito dire. Alla mia castità non credi, e vabbè. Ma tu devi provare in che modo e da che cosa sarei stato sedotto. Era forse lei la donna più bella del mondo? Oppure, accaparrandomi una ricca ereditiera, sapevo di aver in pugno la tua casa. Regnare piace? No. Non c'è presagi. Ora sei tu. Ora non mi resta che giurare. Per Zeus, giuro che non ho mai toccato la tua sposa. Che non avrei mai potuto volerlo. Né mi sarebbe venuto in mente. Se sono un delinquente, sì. Che io muoio. Senza nome né fama. Senza patria né casa. Ramincando come un esule nel mondo. E dopo morto, le mie ceneri non le riceva né la terra né il mare. Costei, la ragione che l'abbia spinta a morire, non la so. Per me non è lecito dire di più. Non è un ciarlatano, un impostore. Crede d'aver ragione nel mio spirito, sui suoi bei giuramenti. Tu te ne andrai da questa terra, vagando come un esule. Per un empio, la ricompensa che l'attende è questa. Padre, cosa intendi fare? Vuoi cacciarmi via di qui, senza che le prove contro di me le sveli il tempo, senza vagliare giudizi, giuramenti e neppure responsi di indovini? C'è una lettera qui che ti denuncia. Trarre le sorti non serve. Come ho fatto? Fare un simile oltraggio a mia moglie. Insomma, cosa aspetti? Vattene! La ferita mi tocca nelle visce e mi viene da piangere. Ti appaio davvero un malvagio, e tale sembra a te. Ah, se potessi mettermi di fronte a me stesso e misurare tutte le mie sventure con le lacrime. Contemplare per te. Ecco cosa sei solito fare, anziché agire bene verso i tuoi genitori. Povera madre mia, povera nascita mia, che a nessuno tocchi la mia sorte di essere un bastardo. Insomma,
Cosa aspettate a trascinarlo via? Avete sentito no che io ho messo al bando così da molto tempo? Senti! Chi di voi mi tocca, me la paga! Scacciami tu, se proprio ne vuoi. Se non dare retta lo farò. Il figlio tuo mi fa proprio bene. L'ira di qualcun altro a cui era la moglie a forza come la moglie del padre. Proprio il suo stesso Conchio l'ha perduto e le maledizioni che lanciassi contro tuo figlio tu invocando il possente dio del mare. Santi dei Poseidone, hai dato segno che sei mio padre ascoltando i miei voti. Ma in che modo? Era accanto alla riva, dove il passero pettinavamo con le striglie e le criniere cavalli, lacrimando, perché qualcuno era venuto a dirci che Ippolito non avrebbe più rimesso piede su questa terra, lasciata in esilio da te, miseramente. Quando là sulla spiaggia arriva lui, è uguale al nostro il suono dei suoi pianti, sulle sue orme veniva una folla sterminata di amici, di coetanei. Poi, più tardi smette di gemere e dice: ma perché tante spade? Non mi resta che obbedire a mio padre. Preparate 4 cavalli e attaccatela al Conchio, perché questa non è più la mia città. Allora ognuno si è dato da fare. In ben che non si dica, abbiamo posto le pariglie e giocato accanto a lui, nostro padrone, che afferra le levi del parapetto.
infilando le zicche ai miei piedi, dopo aver alzato le mani al cielo e detto: Zeus, che io muoia, e il padre, sia che chiuda gli occhi, sia che veda la luce, lo capisca che mi fa torto. Nel frattempo, aveva già preso in mano il pungolo, la vibra sulle pulete, e noi serpenti là sotto al cocchio, seguivamo il padrone per la via. Poi viene un gran rombo, come un fragore cupo di sotterra, da farla a brividire. Avevamo una paura infantile, chissà da dove veniva quel rombo. Andiamo verso il lino, dove risuona il mare, e lì vediamo un'ondata fantastica, divina, che tocca il cielo, poi si gonfia, e insorge in un gorgoglio di spuma e ribolle il mare, proprio là, dove c'era la quadriga. E in quel maroso di tempesta, l'onda, fa uscire un toro, un gran mostro selvaggio, dal cui buchio la terra si ricolma tutta, e ribomba con orecchi agghiaccianti. Noi stiamo lì a guardare, ma la vista, no, la vista non regge allo spettacolo. Il padrone che conosce l'intone dei cavalli molto bene, la ripiglia le redini, le tira, come fanno correre i marinai. Quelle volte riprese temprati dal fuoco, fanno a rovesciare il carro a forza, in una rupe. E lui, poverino, impigliato nelle briglie, un groviglio inestricabile che lo lega e lo tira, incinerito contro le rocce la sua cara testa, le canne a brani e le sue chiglie terribili, fermate, non nutrite io, trempia via, non mi annientate, questa maledizione di mio padre, sono io il migliore degli uomini, chi c'è che mi salvi, chi c'è che mi assiste? Noi volevamo salvarlo, eravamo in molti, ma le gambe ci restavano indietro, poi si scioglie da quelle gambe inestricabili, non so come, e non gli resta più che un debolissimo soffio di vita. I cavalli spariti, così come quel vostro miserando, il toro, chissà da che parte del suolo roccioso. Io, signore, non sono altro che un servo di casa tua. Non saprò convincermi di certo mai che tuo figlio sia un malvagio. Neppure se si impicca tutta quanta la razza delle donne. Io so che tuo figlio è un uomo onesto e nobile. Se compiutano nuova vicenda di guai, ciò che deve succedere succede. E non c'è scampo. L'uomo a cui questo è successo lo odiamo. Io queste parole mi hanno fatto piacere. Ha un riguardo per gli dèi. E perché mio figlio mi rende come adesso indifferente. E guai non ne conto. E non me ne addolora. E ora lo portiamo. O che credi che si faccia in quell'imprevistissimo colpo? Pensaci bene. Ma se vuoi il mio consiglio verso il figliolo tuo sventurato, non essere crudele. Sì, portatelo qua. Voglio guardarlo in faccia. E che ad aver indossato il mio letto, lo voglio confutare, sia con le mie parole che con questi eventi tristi voluti dai nu. Vediamo. Qui. Ah, Gesù. Benissimo figlio del Teo. Vorrei che ascoltassi me. Sono Artemide, figlia di Leto, che a te mi rivolgo. Ascolta, Teseo, come veramente stanno le tue sventure. Tua moglie si innamorò del tuo figliolo. Col suo senno l'amore di un padre succibile. Ma fu la sua nutrice, col suo immanenza a rovinarla, suo malgrado. Piccolò col giuramento tuo figlio, gli svelò quella passione insana. Lui, da quel giusto che era, non seguì le proposte. D'altra parte, neppure sotto tuoi maltrattamenti violò da Pio l'impegno del silenzio. Tua moglie ebbe paura di cadere stato d'accusa e
così scrisse quelle righe mendate e rovinò tuo figlio con l'inganno e ti convinse. Mia signora, per me è tutto finito. La colpa è grave, eppure anche per te sono accusante. Tutto questo è Cibile che l'ha voluto. Marco Renestino, lo portano qua per prendere le tue manicarmi. Questa casa è in un mare di guai. Ancora verso il padre mio, sempre da Torezzo,
anche prima ai suoi consigli. Toccami con la tenebra. Padre, reggimi il corpo. Figlio, figlio, cosa mi fai? Povero me, figlio! Muoio! Ci ho veduto le porte degli inferi e vuoi lasciarmi questa mare impura? No! Perché ti assolvo dal delitto, padre cane. Castigo. Figlio, fatti forza! Ogni sforzo l'ho già fatto. Adesso è giunta la fine. Me lavi subito il viso col pepro. Domidio di Pallade, quale uomo perdete? Ahimè, infelice! Ma come lungo cipride, serverò memoria dei mali voluti da te! Yeah, I did.